Queste poesie sono tratte dal libro che si intitola Due sono i colori al mondo, il verde e il secondo, che è un titolo bellissimo, no? Dell'arcobaleno, i colori dell'arcobaleno. Sono orgoglioso dell'intelligenza di Einstein e di Omero, come mi fossero parenti, orgoglioso che abbiano saputo capire tanto, creare così. Mi vergogno dei canini affilati di Hitler, come fossero miei. Tutto quel che ha fatto l'uomo mi coinvolge, perché sono uomo anch'io. Fossi di Andromeda, me ne sbatterei i coglioni di sapere com'è un uomo, di quali vette possa scalare e di quale sia la radice del male che gli rode l'anima, che ci rode e consuma, ammesso che gli Andromedi abbiano coglioni e non si riproducano per autoimpollinazione, morendo ogni tramonto e rinascendo all'alba. La scelta fu. La volpe udì i latrati e dai toni e dalle sfumature di ogni voce capì che erano cani grandi di taglia, adulti, esperti e crudeli, forse mastini. Vide la piana d'erba gialla, piegata dal vento, priva di anfratti, rocce e nascondigli. Si lanciò contro i cani a sorpresa, passò fra l'uno e l'altro e prima che potessero mutare direzione di corsa raggiunse i cacciatori. Guardò il principe con occhi umidi, imploranti e con la lingua fuori emise un misto di belato e miagolio. L'uomo si impietosì, chinò la mano, raccolse per il collo la volpe, che rise silenziosa, leggendo gli sguardi dei mastini. Perciò, in groppa al cavallo, giunse viva al castello, per lo stupore dei bambini. A sera, certa delle cattine dei cani, s'avventurò per le scale e giunse al portone aperto. Annusò l'aria fresca che entrava e il profumo di mele. Forse era pronta a balzare, ma il principe la vide e sentendosi tradito sparò. I bambini piansero, poi dimenticarono. Nei tuoi fianchi materni, grazia di passo di cerva giovane alla beverata, nel sorriso ciottoli di stelle profumate, di mandorle in germoglio, negli occhi di lupa che allatta pace chiara. Oh, negro fuoco di baccante in danza sacra, se la pupilla si allarga di passione, come posto non amarti? Sì, sono vecchio di scafo. Ho passato burrasche, sbattuto su scoglie e memorie, ma vele nuove l'onda, infida, spesso sommerge. E non per una pesca d'alba ti chiedo compagnia, ma fino all'imbrunire e per cantare. L'ultima. Guardo case e caffè riflessi nel fiume, godendo i tiepidi raggi del sole di giugno. A Zurigo, ricca e frigida, come le matrigne nelle fiabe, e penso a Lenin che, guardando gli stessi riflessi dallo stesso ponte, aspettava la rivoluzione proletaria, dopo aver bevuto parecchio pastis al caffè Voltaire. E penso a me, che aspetto le puntate di una storia che mi è proibito scrivere e leggere, a meno che non decida di finirla, tuffandomi dall'alto nell'acqua gelida. Le voci di dentro dicono: non è possibile trasgredire, morirai quando sarà destino.